14 milioni di euro valgono bene un referendum. Lo ha detto ad Antenna 3 l'81,2% degli spettatori che hanno risposto sì al nostro sondaggio che chiedeva è giusto spenderli? Una valanga di sì che sembra voler confermare che se non li metterà la Regione, i 14 milioni necessari, li metteranno i veneti. Una disponibilità ribadita anche dagli indipendentisti radunati a Cison di Valmarino per studiare, questo è il tema, la via istituzionale per l'indipendenza. Sul palco professori universitari da mezza Italia e anche dall'estero, in platea il popolo veneto composto dalle partite IVA, da artigiani e liberi professionisti, da pensionati, pronti ad autofinanziare la consultazione. 14 milioni non sia una voce eccessiva per l'indipendenza del Veneto, se ci crediamo. Se non ci crediamo, sono troppi anche 1.000 lire. Io credo che molti veneti siano disposti a tirare fuori 3-4 euro per finanziare il referendum. Molti. Lei lo farà? Io ho già contribuito, sto contribuendo ancora e lo farò volentieri. Ma se per l'autonomia fiscale è quello che vogliono fare, chiedono 4 milioni, per l'indipendenza ne chiedono 14, vogliono rubare ancora, la smettano. Si può fare, sì. È un buon investimento per il futuro, insomma. Sì. Quanto è disposto a mettere, se posso chiederle? Metterò a disposizione quello che posso anch'io per arrivare a questo obiettivo. Nell'ordine di ci ha pensato? No, non ci ho ancora pensato. Secondo questo simpatizzante di professione assicuratore, stabilire quanti euro potrebbe mettere ogni veneto è un conto da ragazzi. Secondo un sondaggio di Ilvo Diamanti, gli elettori favorevoli all'indipendenza sarebbero il 55%, circa 2 milioni. Se noi facciamo 14 milioni di euro, diviso 2 milioni sono 7 euro a testa, io ne metto anche 100 di euro, si figuri se non troviamo i soldi per finanziare il referendum, non c'è nessun problema. Il 9 novembre potrebbe essere l'Independence Day del Veneto. Quel giorno anche la Catalogna voterà per l'indipendenza dalla Spagna. Il movimento di Alessio Morosin è convinto che 14 milioni siano nulla rispetto a quanto avanzano dallo Stato ogni anno i veneti. Nei 50 miliardi di trasferimento dello Stato, tra i 35 che vengono gestiti direttamente dallo Stato italiano, noi ne paghiamo ben 10 miliardi di interessi passivi per un debito pubblico che il popolo veneto non ha mai concorso a fare. Pertanto direi che vale la pena, secondo me, riuscire a trovare 14 milioni per avere poi 30 miliardi.